Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Vedi cercano tutti di aggrappare su quella porta Vai Marco! Vai Marco! Vai Marco! Vai Marco! Allora Romano Vai Marco! Odin muov! Sì! Stavo già prendendo giù! Stavo già prendendo giù! Bravo Marco! Stai Manuel! Stai Manuel! Stai! Vai! Bravo Manu! Vai! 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 Vai di là! Bravo Manu! Bravo Così! Stai Marco! Oh oh! Stai Marco! Stai Marco! Un po' troppo! Bravo! Bravo! Tai Marco! Jòi! Tindra Anganga! Tornano! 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 vai vai niente niente è andato mamma mia che musica vai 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 vai我 vai vai pace giu Non bloccare l'Aipi! Non bloccare l'Aipi! Guarda come stai Aipi! Vai Aipi! Vai! Vai Aipi! Guarda come stai a fare! Bommo! Bommo! La cinta! Vai! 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 Vai che c'è subito dietro Aldi! Aldi! Ma? Mi spento il motore. Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Bravo, Albi! Bravo, bravo, bravo! Vai, Albi! Vai, Albi! Vai, Albi! Aiaa! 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 Aiaa!